super, ancora, tira, lo so che è difficile, brava, bravissimo, più difficoltà, vero? Esatto. Bene, tutto. 2, non ti preoccupare. Esatto, spingi in alto, non è vero, non è affatto reale. Sì, è vero. Morbido. Eccolo. Là. Brava così. Ed è fortissima. Vedi che magia. Pazzesco. Spingi in alto. Sei fortissima. Vedi, è incredibile. Okay? Assurdo. Perché buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Gaia che viene in questo studio per delle tensioni leggere nella zona del collo e per un controllo posturale in tutto, insomma, il suo sistema. Ti posso chiedere, Gaia, di venire qua con me? Ti faccio posizionare qua su, grazie. Eseguiremo una palpazione computerizzata per testare le tensioni appunto muscolari sulle aree di interesse cervicale e lombare, ok? Come puoi ben vedere è tutto molto teso, quindi sia nella componente cervicale, dorsale alta che lombare è veramente tanta la tensione. Questo ci indica che è tanto più la catena muscolare posteriore ad esserlo, quindi testeremo tutto ciò che riguarda la catena anteriore. Per questo però ti devo chiedere una cosa, ti puoi mettere sopra quella pedana, guarda, sopra questo tappetino, girati verso di me un attimo, mi dai le braccia per piacere? Spingi in alto, ok? Spingi le braccia in alto, okay. Esatto. Posso chiederti di rimanere su un piede? Spingi in alto, rimani sull'altro, spingi, qui non c'è niente, stringi i denti per favore, spingi in alto, spingi, ok? Porta la lingua da quel lato per piacere, esatto, spingi in alto mantenendo la lingua, esatto, infatti immaginavo, guarda dall'altro lato la lingua, spingi. Ed è super debole. Questo è tipico, hai una debolezza causata dalla deglutizione atipica, ok? Della catena muscolare anteriore. Tu devi immaginare che la lingua è una catena muscolare che arriva fino ai piedi, ok? Si chiama catena linguale o anteromediale, ok? È una catena, quindi un insieme di muscoli che arrivano fino a giù, ti portano appunto questa tendenza a sviluppare un'iperestensione delle ginocchia, ok? Una leggera tendenza diciamo apparente di piattismo plantare, che non è vero, non è affatto reale. Sì, è vero, esatto. La tendenza a portare, anche se sei magra, il bacino in avanti e quindi come se ci fosse sempre la pancetta all'infuori, e tante tensioni comunque nell'area superiore del collo, la testa un po' in avanti e le scapole alate. Questo è tipico, ok, di chi soffre di queste problematiche. Mi fai vedere i denti così?
Ok, come spesso accade, appunto ci sono delle retrazioni mandibolari, si possono chiamare appunto seconda classe mandibolare, tipica per questa struttura. Ti chiedo per favore di inghiottire, vedi se lo riesci a rifare. Inghiotti, hai molta più difficoltà, vero? Esatto, tipico appunto perché ha proprio una retrazione della lingua. Per questo tutta la catena opposta, quella antagonista, si dice in ipertono muscolare, ok? Perché quella opposta non la controlla bene, quindi non c'è un controllo adeguato, ok, tra le catene muscolari anteriore e posteriore. Per questo le tensioni, per questo può capitare addirittura i mal di testa, ok, e a volte anche delle tensioni. Tu sei magra, sportiva e giovane, quindi non hai chissà quale sintomo, però dobbiamo prevenire soprattutto queste cose qui, va bene? Ok. Ti posso chiedere per piacere adesso di metterti a pancia in giù? Mettiti pure così, un po' più in alto. Ok, le braccia qui, guarda. Bene. Vedi che qui è tutto così teso, tanto, eh? Fai un respirone per piacere. Fammelo sentire, butta l'aria. Ecco fatto. Qui va bene.
Porta questa mano, guarda, solo questa, così. Riesci, sì? Tranquillamente, perfetto. Sto vibra un po', Troppo va bene così? Velocissimo. L'altro per favore. Che molto meglio. Morbida. Morbida. Bel respiro. Butta l'aria. Sul fianco verso di me, per piacere. Verso di me. Piega le gambe tutte e due. Tieni questo qui per favore. Morbida la testa, lascia tutto morbido. Ecco fatto. Me li scrocchiamo dall'altro lato cortesemente. Piega le gambe tutte e due, grazie. Questo lo dai a me, così. Questo lo dai a me per favore. Giù la testa, giù. Rilassati completamente. Eccoci qua, grazie. Pancia in alto, per favore. Piega questo ginocchio, grazie. Perfetto. Ritorno su, grazie. Più stendi qui. Fa male qui, sì? Qui molto di meno. Molto. Qua molto di più. Sì. Guarda con gli occhi la porta. Adesso mantenendo gli occhi lì, ti chiedo di spingere invece in rotazione opposta, così. Però guarda sempre la porta. Vai, spingi con la mandibola. Esatto. 1, 2, 3. Lascia tutto morbido. Morbido. Eccolo là. Spingi solo qua. Spingi. Guarda a sinistra. Lascia tutto morbido. Eccolo là. Benissimo. Qui si sente? Fa più male. Ti metti poco più giù per favore. Ancora un braccio. Stop. Stai giù. Mi dai, guarda, questo tocca la tua spalla, così. Questo tocca il tuo gomito. Forte, ok? Solleva proprio la testa. Stacca proprio la testa dal lettino. Giù. Eccola là. Scusa un po'. Faccio il giro. Mi dai sempre questo, ti tocco la spalla, questo tocco il ginocchio, e il ginocchio, il gomito, morbida,
solleva la testa, giù, eccola là, ok. Ti chiedo di venire a pancia in giù questa volta. Allora, porta guarda la fronte un po' più in alto qua, bene bene, le braccia giù, mi dai la spalla, rimani così come sei, rilassati, eccola là, bella questa. Mantieni. Eccola va. Sentite bel click, eh? Va bene. Sul fianco verso di qua. Quindi vieni proprio girata di nuovo verso di me. Questa volta mi pieghi questa gamba, questa la tieni così, mi dai per favore la mano qua, morbida, morbida, ti giro io, non mi fare nessun movimento. Questo tiene l'altra mano, morbida, per favore ti giri verso di là, hai visto quanto eri buttata? Pazzesco. Verso di me, girati bene, tutto, sì. Tieniti qui, pancia in su per favore. Allora, testerò la catena muscolare della lingua, ok? Ti chiedo per favore di mantenere la testa forte, ok? Sollevare solo questa gamba fino a qui e non piegare il ginocchio, non lo piegare, così, mantieni questa posizione, con tutte e due, non ti preoccupare, spingi in alto tutte e due, forte forte, anche la gamba, forte forte forte, vedi che è super debole, non ce la può fare, perché è debole la catena, mi dai anche qui per favore, spingi in alto, forte forte, ok, vedi che è impossibile per te vincere. Allora adesso ne faremo delle cose importanti. Vedete anche lì reflusso, questo può capitare veramente tante volte quando ci sono questo tipo di disfunzioni, Sì. così. Ti devo chiedere cortesemente, aspetta un secondo, devo messo la mia manicina. Opla. Okay. Ti devo chiedere, guarda, di portare in alto, proprio in fuori la lingua, fammela prendere, vai come per toccarti il naso, esatto, ferma così, tieni, ok, è un po' fastidioso ma niente di particolare, tu cerca sempre di portarla più fuori, brava, bravissimo, tira, brava così. Adesso ti chiedo, guarda, sempre mantieni la lingua bene forte, ti chiedo di portare tutta la gamba destra fuori dal lettino a destra, brava, falla cadere se riesci, brava. Adesso l'altra, al contrario, bravissima. Adesso stando attenta alla lucina, mi porti anche queste braccia, così, bravissima, così. E io porterò la testa ancora di più in questa posizione. Gli occhi guardano di qua, guardano me. Tira, fuori, toccati il naso con la lingua, se riesci, ovviamente non ce la farai. Vai, forza, super, ancora, tira, lo so che è difficile, forza che ce la fai, sacchete, mi basta, mettiamoci di nuovo dritti, attenta per favore alla vicina, ti faccio vedere una cosa interessantissima, giù per favore, solleva 1, solleva 2, spingi in alto, ed è fortissima, vedi che magia, Pazzesco. spingi in alto, sei fortissima, vedi, è incredibile, okay? Assurdo. Perché hai tutta una tensione, adesso si è rinforzato tutto perché abbiamo creato appunto un'attivazione importante, ok? Detto questo, opla, la leviamo, ci posizioniamo seduti verso di là per favore. Ok, già lo noti subito perché proprio la muscolatura posteriore è come se fosse sparita ogni tensione, se lo noti, vedi? Sì. Che non ci sono proprio tensioni, è una cosa folle, vedi?
Ma infatti non sembra neanche la mia Non schiena. sembra neanche la tua schiena, perché effettivamente è così importante la tua condizione, ok? Che si deve magari curare nel tempo, anche aiutata dal tuo odontoiatra, dal logopedista se serve a volte, proprio per ricreare, ok, una corretta funzionalità linguale, perché può creare appunto questo tipo di disfunzionalità, ok? Detto questo, vieni cortesemente in piedi, ti posizioni qui davanti a me. Ti giri verso di me, grazie. Mi ridai le braccia, ok? Come prima, ti ricordi? Spingi in alto, spingi, ok. E ti posso chiedere per piacere di portare la lingua di là come prima. Spingi in alto e non cede più, vedi? Dall'altro lato, spingi in alto e non cede più, vedi? È automatico, ok? Si risolve un po' tutto. Va bene, è stato un piacere veramente averti qui in questo studio. Grazie per avermi scelto come il tuo terapista e alla prossima volta. Arrivederci. Poi esistesse tipo... Hai delle problematiche molto comuni che hai sempre, molto spesso nei bambini già si nota proprio da piccolini, già Ma di poi 6 anni. la cosa del piede piatto, quindi del Non è piantare piatto, ma piatto, sempre. mi hanno detto tante Bravo. persone, ah il piede piatto, invece poi mi sono fatta controllare da specialisti, Non perché esiste tipo questo. sono venuta persone a scuola e mi hanno detto, ah il piede piatto, fatti controllare. Allora gli specialisti mi hanno detto, no non hai il piede piatto, però hai una È conformazione. una problematica che non c'entra niente col piede piatto, anche se è uno inesperto, anche ortopedico, attenzione, non è scontato, a volte ti fanno mettere il plantare ma ti distruggono la schiena, lo fanno, non è che è così strano, magari non hanno chissà quale competenza posturale, quindi guardano più che altro l'aspetto locale del piede alla vista, però non fanno degli esami, delle cose. Questa problematica ovviamente ti peggiorerà ovviamente delle condizioni, magari Magari sì. esatto, ti peggiorerà la schiena, il ginocchio.